Ancora nella Baia di Monterey, su questo scoglio, pochi spiamazzanti, si sente fino a qui, guarda, guarda quante, e se che abituai a azzente, e se che abituai a azzente, vai senta debri, guarda. a salta più fuori foca nostra arma guarda su uno scoglio ancora più lontano guarda quanto è forte so Sì, guarda, piccola foca italiana.